La città non cambia mai. L'aria di guerra la stiamo respirando tutti. E Angelica mostra con un'altra famiglia. Sono una di voi. Sta città è roba nostra. Lo sai pure di chi è tornato? Ciao, Spadì. La traditura famiglia mia. Che quella non è più l'amica tua. Quello che voglio sono Luciani. Adesso abbiamo gli stessi temici. Fammo quello che dovevamo fare. Di smetterla di sognare un altro papa. Anche tu sogni un altro papa. Solo che lo vedi riflesso nello specchio tutte le mattine. Le cose qui a Roma cambieranno. E a breve la città sarà i tuoi piedi. Tu non sai a chi stai facendo la guerra. Tu non sai che cos'è una guerra. Sopravvivo, mi adatto e non scappo. Porto i saluti da Famiana Clare. Sai, tan cambia mai. E' un'altra parte. Sai, tan cambia mai. Vi saluti da Famiana Clare. Non sai perché? Non sai che cos'è – solo. Per l'altro, vi cal Во. Vi saluto. Grazie a tutti.